All'Endinara la Serie D femminile, denominata Bellelli Engineering, continua il proprio campionato, mantenendo saldamente la prima piazza del girone. Ma le soddisfazioni nel paese in provincia di Rovigo non arrivano soltanto dalla prima squadra. Il settore giovanile infatti ha centrato risultati importanti, come la vittoria del campionato provinciale di Under 18. Quest'anno con questa squadra potevamo sicuramente puntare a un risultato importante e ci siamo riusciti, anche se con un solo passo falso, diciamo. Il resto tutte le partite le abbiamo vinte 3-0, ne abbiamo perso una sola. Alcuni atleti dell'Under 18 militano già in prima squadra ed anche con le giovani l'Endinara vuole fare bene in ambito regionale. Abbiamo vinto il campionato ed è stata una grande soddisfazione, anche perché è la prima vittoria, e adesso insomma, abbiamo le regionali, per cui speriamo di ottenere un buon risultato. Il tecnico Chinaglia, alla sua 33esima stagione da allenatore e dall'alto di ben 15 campionati provinciali vinti, conferma il passaggio che sta avvenendo fra Under 18 e Serie D. Del gruppo dell'Under 18 attuale ne abbiamo una che è qui presente, fra l'altro, la Veronica Zanetti, che già fa parte della Serie D, e sicuramente minimo altre 3 ragazze che io in questo momento, diciamo, penso che il prossimo anno possano far parte della Serie D e che non sono ancora 18enni comunque. Ecco allora Veronica Zanetti che racconta così il proprio inserimento in prima squadra. Sono la più giovane in squadra, però ci sono altre 2 ragazze molto giovani e per il resto siamo un po' più... non un po' più avanti con l'età, però comunque siamo un bel gruppo, una bella squadra e stiamo continuando a vincere. L'Endinara è dotata di un bel palazzetto che si aggiunge a nuove infrastrutture atte a favorire l'attività sportiva. Ci troviamo all'interno del palazzetto dello sport, un contenitore a nostro avviso moderno, capace di dare risposte allo sport lendinarese e alle tante società che gravitano attorno a questa struttura. Ma non c'è l'Endinara solo questa struttura, abbiamo realizzato anche una piastra polivalente che rimane qui all'esterno del palazzetto dello sport e stanno per partire altri impianti tipo l'impianto di beach volley, proprio per restare nel tema del volley, per dare l'opportunità attraverso anche un'azione semplice di gioco di avvicinare i giovani, i ragazzi al volley all'Endinara. La pallavolo è inserita all'interno di una polisportiva e appunto lo sport ha permesso al comune di Lendinara di stringere importanti legami con i comuni limitrofi. Ha dato la possibilità al nostro comune di avvicinarsi al comune di Lusi, ad esempio nella fattispecie, ma anche ad altri comuni, determinando una crescita del gioco di squadra proprio anche tra amministrazioni locali. Staremo a vedere innanzitutto come andrà la Serie D del Bellelli Engineering Lendinara e poi come saprà comportarsi il giovanile in regione. La soddisfazione di un paese intero e dello sponsor che si riconosce appieno nello spirito della squadra. Direi che effettivamente si assomigliano la squadra e l'azienda, in quanto sono nate così diciamo quasi dal nulla e poi subito hanno dato prova del loro valore e stanno ottenendo grandi risultati.